salve ragazze eccomi qui con un nuovo video con un nuovo makeup tutorial e oggi mi sono lasciata ispirare da questa palettina qui e soprattutto dal colore verde acqua perché sognavo un paradiso come questo allora ho utilizzato questa palettina che è composta da questi ombretti uno color melanzana poi c'è un bianco un verde acqua un grigio il grigio non l'ho utilizzato e poi utilizzato altri ombretti dalla trussa della debora un turcese sono dei colori molto pigmentati adesso ve li ve li swatcho questo è il color melanzana poi c'è il bianco il verde acqua e il grigio e questa qui è la palettina numero 21 la silver fox come vedete ho utilizzato del turcese del verde acqua poi del viola nella piega e del rosa secondo me diciamo sono dei colori molto primaverili spero che è il trucco vi piaccia e vi lascio alle realizzazioni applico un primer occhi sulla palpebra un po anche sotto dalla trussa della debora life prendo questo turchese shimmer con questo pennellino e lo applico nella prima metà dell'occhio arrivo fino al centro adesso prendo questo ombretto della kiko ad alta pigmentazione ed è il numero 248 infiniti ed è un glitch in con dei riflessi cioè dei glitterini argentati con questo pennello da sfumatura vado qui nella piega adesso prendo questo verde acqua dalla palettina della revlon color stay questa qui è la numero 21 la silver fox con questo pennellino che è uscito all'interno metto il colore nella seconda metà della palpebra mobile e cerco di sfumare un po' con il turchese che ho messo in precedenza adesso prendo dalla stessa palettina la 21 silver fox prendo il colore melanzana con questo pennellino della essence vado a creare la V nell'angolo esterno dell'occhio dalla stessa palettina dalla stessa palettina prendo questo bianco shimmer con questo pennello a punta ne metto pure un po' sotto poi prendo questa matita della essence la 04 bianca e la metto nella rima inferiore eyeliner in gel della essence questo è lo 01 con questo pennellino angolato ora Dalla trusse della Deborah Life vado a mettere questo color panna matt sotto l'arcata sopraccigliare. Con questo pennellino vado ad utilizzare questo colore matt perché sulla palpebra mobile ho già messo troppi colori shimmer. Adesso applico il mascara Colossal della Maybelline, Look Felino. Adesso utilizzo questa matita per sopracciglia della Maybelline ed è la Master Shape Soft Brown. Prima patino un po' le sopracciglia e vado a riempire. Adesso utilizzo questa mascara per ciglia e sopracciglia trasparente della Essence per andare a fissare le sopracciglia. In modo tale che le pettina e gli dà una forma e rimane quella fino a fine serata. Illuminante numero uno della Astra Seta Pura. Ne prendo un po' con le dita e lo sfumo bene. Come blush utilizzo questo della E.L.F. Pink Passion e questo rosa shocking matt. Con un pennello angolato. Inizio a mettere poco prodotto alla volta, altrimenti mi trovo le guance come quelle di Heidi. Sulle labbra vado ad applicare questo gloss dell'E.L.F. che è Blossom. Ecco questo è il look finito, spero vi piaccia, spero che questo video vi ha tenuto compagnia. Fatemi sapere se anche voi come me sognate la primavera e vi siete stancati di queste giornate di pioggia e grigie. Io vi mando un grosso bacio e alla prossima! Grazie!